Guarda io ho vergogna di dirti queste cose ma penso proprio che la verità sei tu che metti avanti il carroccio io da bambino ero soltanto piccolino, non potevo capire, capisci? ero solo un piccolo fotogramma tutte le cose di me, di Giove, di tutti noi dovevano vergognarsi, prenderti per il culo, quello sì perché io sinceramente per il solito con mio padre mi vergognerei, te lo dico